Salve a tutti ragazzi e bentornati su Bentornati su un gameplay che abbiamo già registrato e dove ho vinto come una roba che vince No, è vero, nessuno lo sa Nessuno lo sa, quindi potrebbe aver vinto, o chi lo sa 10 su 10, sapete cosa? No, non lo posso non sapere Eh no, invece... Oddio, quanto fa schifo il menù Rimetti ring Ok, va bene Vai a 10, vai a 10 Vogliamo fare 10? 10, 10 Si arriva a 10 10, devi morire male, devi morire Allora io sono quello rosso, Redez e quello blu E ve ne accorgete da questo, dal fatto che va giù in media da me No, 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 devi morire male Oh, eccolo Devo farcela, no Io ragazzi non riesco a capire come si butta a terra il nemico Madonna Devi morire male, male Sta cercando di fare una buona partita Redez Devo, devo dirvi che ci starà anche riuscendo forse No, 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 ti riprenditi, riprenditi Il punto che va giù E questa è... ebbe... Ma come cazzo fai? Io devo studiare come cazzo mi riesce a prendere da qualsiasi punto Pure dall'uccello Guarda, guarda, ma Mi ha rimesso K Cioè, io lo spengo per un secondo Lui mi spegne per un quarto d'ora Il mio ancora si riprende Cioè, guarda Ah, vabbè, tu un pugno mi hai dato Ma hai steso Ti stendo per sei secondi netti, nemmeno Donna, guardalo che culo che ha Donna, che... Eh, dai, no, no Ma insomma, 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 insomma Insomma, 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 insomma Guarda, guarda Devo fargli una cosa nella testa Guarda, non si rialza Porco due, porco Guardalo, guardalo, guarda No, non si rialza Niente, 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 niente Oh Dai, cazzo Sì, no Tutte e due Una l'ho fatta Una l'ho fatta Bastardo Non ci siamo riusciti a fare il cappotto Oh, guarda Ma via Guarda Come entra Entra in gioco con pericolosità Lui Guarda Non si rialza Guardate Non si rialza Ti stai rialzando Oh, porco due Ma lo vede Io premo i cazzo di tasti Non funziona Oh, che quello costa 120 euro Quel coso bianco là Tattattattattattattattattattattattattattattattattattattattattattat attatattattattattattattattattatt perché devo ribellarmi alla tua nel terrore sentite l'umore dei tasti che canzone dai ma vi sembra giusto io questo è la mia vittoria Ragazzi, pure se perdo Questa è la mia vittoria Via, via Ma guarda che tu mi stendi immediatamente Muori, muori Ma non è che botta che mi hai menato Era impossibile Però porca vacca Ma ho ucciso Mi ha ucciso, tra l'altro due volte Non so come Una siamo morti insieme Ah già è vero Riprenditi Vieni qua, vieni un attimo qua No, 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 per l'orecchio no Muori, muori Guardalo, guardalo Muori, mi accanisco sul tuo cadavere Questo è il gioco di MMA più realistico che ci sia Muori, muori, muori No, no, devi morire Guardalo Vai Sì, sì Madonna Se ti dovessi spiegare Ma come ho fatto Ma io lo so come hai fatto Ma cazzo di canele No, hai avuto un colpo all'inizio molto contento E' felice Un po' come quelli che ti sto tirando io adesso Madonna che mazzata Quello era brutto, quello era brutto No, no Sì Tu sei troppo veloce a buttare A buttarsi? Sì A buttarmi Io poi c'ho la coda che è un handicap Ma no, è vero, qua si possono dare quelli calci I calci Si fanno i calci Credo con il quadrato C'è con la X Siamo svenuti No, sono svenuto male No Guarda che culo Guarda che culo Devi morire Devi morire Dai, dai Ti sto a menar Ti sto a tirare Sì, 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 sì È andato, è andato, è andato, è andato Eccolo qua No, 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 non lo so Ti ho lasciato delicatamente Hai notato che ti ho lasciato delicatamente? Ma è affare in cuffia Comunque mi sa che con la X si danno i calci Ma comunque si fa tipo Ma sì, più che calcio Ma che so, aveva un calcio volante Aveva un calcio volante Oh, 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 che scherzo è sta cosa Vieni qua No, no Ti faccio vedere io Ma ti ho dato un calcio volante Ma valeva la partita quello Beh, sì, era un bel calcio volante in effetti Adesso Redex perde perché riproverò a fare i calci volanti per tutto il tempo Quindi perde Non vale Eh, dai, guarda Sono morto Madonna Madonna Vai via Dai, sali Guarda quanto c'è a culo Sali Dai, dai Muori Non morirmi Riprenditi, riprenditi Porrocione di merda Chi è che è andato giù? Chi è che è andato giù? Ultima vita per Redex Ma io ho la vittoria Morale Che è buttare sinergo giù Perché è impossibile Poi posso fare la maccarena Tattaradattara Vieni qua Volevo concluderla Vieni qua che ti sfondo di mazzate Vieni Volevo concluderla con una di quelle cose Ti tiro i calci Ti ammazzi Sfondo di mazzate No, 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 no Sì, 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 sì Eh, che ha perso tempo Devi morire, devi morire Che palle Devi morire, devi morire No, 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 no Mi sono ribellato, mi sono ribellato al suo regno di terrore Tieni, tieni Allora, aspetta eh Torca puttana Oh, guarda che sto Oh Allora, niente, non c'è verso Questa volta mi ha, mi ha praticamente fatto così tanto dallo No Sì, sì, sì Ragazzi, mi ha buttato giù Sì È la prima volta che riesce a farlo Sì, è la seconda vittoria morale In assoluto Oh, oh, fermo, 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 ma non vale, non vale, non vale, non vale Ah, oppa Ah, oppa No, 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 no Oppa Tutti e due Vabbè, ma tutte e due no, non vale 5-0, ragazzi, non fa niente, c'ho la vittoria morale, questo è l'importante Va bene, sì, vittorie morali ci piacciono tanto